Un altro Spyderco di una serie abbastanza famosa, tanto che adesso siamo arrivati al numero 4, è il Sage. Il Sage è un coltello di medie dimensioni in G10 la manicatura, ha questa volta uno spaziatore intero dietro, anch'esso di colore blu. Questo è un modello ormai fuori produzione per il colore blu. La clip è ambidestra, l'apertura è come al solito ad una mano, la lama è da 3 pollici, acciaio CPM S30V, circa 3 mm di spessore. Questa volta hanno attuato un sistema di sicurezza che si chiama Bolt Action, praticamente come il Bulb Bearing Lock. L'apertura è come al solito ad una mano, il coltello si presenta abbastanza bene ed è un ottimo pezzo da essere utilizzato giornalmente. La presa ci permette anche di avanzare un po' e una sgrinatura sia superiore che inferiore evita che le mani possano scivolare in avanti. Inoltre permette una presa migliore per lavori di precisione. Sage, come dicevo, è nato fra i primi modelli della Spyderco e questo qui è il modello 3. Adesso ce n'è un'altra serie ancora che è Sage 4, cambia qualcosa come manicatura, ma la forma della lama più o meno è sempre la stessa. Lo consiglio come modello da EDC perché effettivamente le dimensioni sono tali da poterlo tenere in tasca e inoltre la colorazione evita che possa sembrare troppo aggressivo. La forma della lama è anche abbastanza larga da poterci fare vari lavoretti o anche tagliarci qualcosa da mangiare. Spyderco Sage 3 Bolt Action.